La mia splendida fidanzata Siamo agiati È esattamente quello che una persona molto ricca direbbe Un milione e due Il Nick con cui stai è Nick Young Sì, lo conoscete per caso? Gli Amine sì, sono i più grossi costruttori di Singapore Cavolo, Rachel, è come lo scapolo d'oro asiatico Queste persone non sono ricche, sono straricche Dovevi dirmi che sei come il principe William dell'Asia Ridicolo, sono più tipo Harry Mamma, ti presento Rachel Chu Lei ti considera una sorta di cinese meticcia No, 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 questa è per le dita Gialla fuori, bianca dentro Io ho scelto di occuparmi della mia famiglia Per me è un privilegio Ma tu potresti considerarlo un po' antiquato Non vuole che Nick sia felice? Io so che non sei quello che serve a Nick È come se volesse fare a braccio di ferro con me Convinta che prima o poi cederò Ma tu non cedere Riboccati le maniche e falla Super super stronza Ok, magari non così aggressiva Ho conosciuto una ragazza Mi sono innamorato e voglio sposarla Tu sei Nicholas Yad Sei intoccabile Rachel no Hai preparato Rachel ad affrontare i lupi? Ti ammiro sul serio Ci vuole coraggio per venire fin qui Ad affrontare la famiglia di Nick Io so una cosa per certo Tu non sarai mai abbastanza Sai, era ora che qualcuno tenesse testa Sia Eleanor Beh, tu, non io Oddio, non dovrà mai sapere che ero qui Da quando mi ricordo La mia famiglia è stata tutta la mia vita Rachel Rachel Se Nick scegliesse me Perderebbe la sua famiglia E se scegliesse la sua famiglia Le porterà a rancore per il resto della sua vita Sei cattiva Troppo cattiva La più cattiva Glorious, glorious He's got a chance He's out again Grazie a tutti.